Ed eccoci dunque, benvenuti a questa nuova rubrica Vino e Musica, Musica e Vino, sinestesie fra il mondo del vino e il mondo della musica. In ognuna di queste puntate abbineremo un ascolto, un disco, una composizione a una determinata bottiglia. Incominciamo dunque con questa prima sinestesia con Bastianich, nome ormai molto noto alle nostre latitudini grazie soprattutto a MasterChef Italia, ma un nome che negli Stati Uniti invece è noto da molto più tempo per il ruolo avuto da Lidia Bastianich nella ristorazione americana. Bastianich dunque, Bastianich, abbiamo qui il Calabrone, quindi un Venezia Giulia Rosso IGT, annata 2012, una bottiglia importante anche nel prezzo, un prezzo sicuramente diciamo così medio, ma medio alto per questo vino, titolo alcolometrico volumico 13%, vitigned per questo vino, un vino importante, un vino che sul sito di Bastianich leggiamo essere un vino speciale perché è prodotto solamente in determinati contesti, una riserva che viene imbottigliata solo se ad un'ottima vendemmia, così leggiamo sul sito, seguono un settembre e un ottobre asciutti e miti, condizioni ideali per sottoporre parte dei grappoli ad appassimento. Come nel caso appunto del ben noto Amarone della Valpolicella, il processo di appassimento intensifica i sapori e ammorbidisce la naturale morsa tannica dei grappoli. Quindi abbiamo 24 mesi in barrique nuove e quindi il Venezia Giulio Rosso IGT Calabrone di Bastianich, sicuramente un vino importante, rosso rubino scuro, leggeri riflessi granati, al naso note di frutta in confettura, toni speziati, richiami anche di tabacco e vaniglia, al palato ricco, complesso, avvolgente, un assaggio caldo, ben sostenuto non solo da una certa freschezza ma anche potremmo dire da una trama tannica di decisa eleganza. Abbinamenti a tutto pasto per questo vino che si accompagna ovviamente a piatti molto robusti. Che cosa associamo dal punto di vista musicale quando degustiamo questo vino? Ma allora io associerei la musica di Domenico Scarlatti, questo disco piuttosto recente, perché la propria musica di Domenico Scarlatti è una selezione dalle sue 555 sonate, perché all'estro di Bastianich, cioè questo vino così estroso, così brioso, così virtuoso, ci vedo davvero bene la musica altrettanto estrosa, briosa e di grande inventiva di Domenico Scarlatti. In questa raccolta di 17 sonate con il cembalista Andrés Alberto Gómez per l'etichetta Vanitas, una selezione ma devo dire molto ben riuscita. Abbiamo anche la famosa Fuga del Gatto, la sonata K30, sonate lente, magniloquenti anche, che fanno da contraltare a invece sonate molto più virtuose, briose appunto e di grande allegria, un connubio perfetto per il Calabrone di Bastianich. Grazie cari amici e alla prossima sinestesia.